Balzi rossi E il bruno dei fondali E le acque turchesi son in serenità Con la volta del cielo Fra non molto l'aggressività della luce E l'arsura dell'aria Mi imbiancheranno la vista Voglio ricordarlo così Il mare Con onde solcate da velieri Guidate da rotte antiche Ad ormeggiare in porti sicuri Mercanzie e spezie di fragranze E inebrianti di terre esotiche Così il mio spirito d'avventura Sul cassero del folgore A Maracaibo Sarò anch'io un ombre del mar A Maracaibo A Maracaibo